Era il 1888 a Chicago. La città si contorceva sotto il peso di epidemie incessanti. Colera, tifo, tubercolosi, malattie che divoravano i corpi come fiamme invisibili. Le prigioni della modernità traboccavano di malati. Le chiese, nel frattempo, rimanevano impotenti. I pastori predicavano un Vangelo tiepido e vuoto, una religiosità superficiale che non toccava i corpi lacerati nelle anime disperate. Riti senza fuoco, parole senza unzione, fede senza forza. Era la morte spirituale che coesisteva con la morte fisica. In quel periodo oscuro, Dio guardò la terra e sussurrò nel suo cuore celeste: susciterò un uomo, qualcuno di improbabile, qualcuno che non conosce la paura dei tribunali religiosi, qualcuno che abbatterà le strutture di ghiaccio che imprigionano il mio popolo. E così, una chiamata irresistibile nacque nel suo spirito. John Alexander Dowie era un semplice scozzese, ma non era un uomo comune. Nato nel 1847, nel piccolo villaggio di Edimburgo, crebbe in un ambiente di pura devozione. I suoi genitori gli instillarono una profonda riverenza per la parola di Dio, il potere della preghiera e un ardente desiderio di vedere il regno di Dio, non solo in teoria, ma nella sua manifestazione vivente. A 19 anni, durante un risveglio nella sua città natale, John visse un incontro che scosse le fondamenta della sua vita, non una semplice conversione, ma un rapimento dello spirito che lo lasciò paralizzato, tremante, incapace di muoversi per ore. In quel momento, Dio lasciò un segno indelebile in lui, il desiderio di vedere un potere soprannaturale fluire attraverso le sue mani per la guarigione di moltitudini. Non sapeva come, quando o dove. La sentiva a malapena, quella fiamma ardente e consumante che gli imponeva di rinunziare a tutto per la gloria di Cristo. Ma John era un uomo comune. Lavorò come pastore metodista per anni, predicando in chiese fredde, vedendo moltitudini addormentate, vedendo cristiani vivere proprio come le persone del mondo. Quella freddezza lo annientò. Ogni domenica diventava un tormento. Quella paralisi spirituale, quella mancanza di potere, gridava nella solitudine della sua stanza: mio Dio, perché non vediamo ciò che videro gli apostoli? Perché i malati non vengono guariti? Perché i demoni non fuggono? Dov'è il potere? E in quella lotta notturna, in quella profonda angoscia, Dio iniziò a segnare il suo cuore. Una notte del 1875, mentre John pregava con le lacrime che scorrevano come fiumi, il cielo si aprì, non con suoni, ma con una convinzione che gli trafise l'anima. John, ciò che stai cercando è scritto nella Bibbia. La guarigione per fede non è un simbolo, è reale, è il mio desiderio, e sarai tu a proclamarlo con potenza. In quel momento, ed è fondamentale capirlo, qualcosa morì dentro John Dowie. La sua paura dell'opinione religiosa morì, il suo bisogno di rispetto umano morì, il suo bisogno di approvazione da parte delle strutture ecclesiastiche addormentate morì. Ciò che nacque fu un uomo posseduto da una chiamata celeste così potente da poter affrontare i leoni. Iniziò a predicare non con dolcezza, ma con un fuoco ardente. Medicina che uccide, gridava per le strade. La religione che addormenta il suo popolo è figlia del diavolo. La foglia lo circondava, alcuni per lapidarlo, altri affamati della fiamma che ardeva nei suoi occhi. John non si scusò. La sua vita era diventata un sacrificio vivente sull'altare dell'Altissimo. Quando arrivò a Chicago nel 1888, Damad era un uomo casegnato dall'unzione, ma ancora sconosciuto. La città riboliva di malattia e disperazione. Le strade erano un cimitero vivente. Le madri perdevano i figli nel giro di pochi giorni. Genitori e pastori
Impotenti offrivano solo vuote parole di conforto. John affittò una piccola stanza. Non era impressionante, solo uno spazio spoglio con poche pance di legno. Ma iniziò a pregare. Quest'uomo era famoso in segreto per l'intensità delle sue preghiere. Trascorreva notti intere in ginocchio, con il volto bagnato di lacrime, il corpo spezzato davanti al trono celeste. Signore gridò, «Sei promesso che dei segni avrebbero, accompagnato coloro che avrebbero creduto, che li seguano ora, che la tua gloria si riveli in questa città di perdizione». La prima guarigione avvenne, in modo semplice, eppure fu esplosiva nel suo significato spirituale. Una donna, devastata dalla tubercolosi, a cui restavano solo poche settimane di vita, entrò in quella piccola stanza. Giovanni la guardò, non con lo sguardo di un pio religioso, ma con gli occhi di Gesù stesso, senza artifici, senza formule magiche, con una fede così salda e incrollabile, sembrare solida come il granito. Impose le mani su quella donna e disse, nel nome di Jesucristo di Nazaret, allontana quella malattia da quella donna. La donna iniziò a tossire violentemente, quella tosse che per mesi l'aveva portata alla morte. Ma mentre tossiva, qualcosa cambiò. Il suo respiro si normalizzò. Il suo corpo smise di tremare, la sua pelle, un tempo pallida come un cadavere, iniziò a riempirsi di colore. Lei alzò lo sguardo verso di lei le mani che la tubercolosi aveva misteriosamente assottigliato, e vide la forza tornare. Cade ai piedi di John, non per adorarlo, ma spezzata davanti al Dio che dimorava in lui. Quella donna lasciò quella stanza gridando per la città, sono stata guarita. La morte è stata sconfitta, c'è potere a Chicago, c'è potere in quell'uomo. E così iniziò, lentamente nel primo mese, poi in modo travolgente. La notizia si diffuse per le strade come un incendio. Centinaia di persone iniziarono ad arrivare, poi migliaia, persone affette da lebbra. Sì, lebbra. Quella malattia che agli occhi della medicina era una condanna a morte assoluta. Persone cieche dalla nascita, persone paralizzate che non riuscivano nemmeno a stare in piedi, persone possedute da demoni che urlavano quando vedevano John avvicinarsi, perché riconoscevano colui in cui dimorava lo Spirito Santo. E, giorno dopo giorno, notte dopo notte, l'uomo dalle mani un te toccava e guariva, non come miracoli occasionali, ma come un flusso costante della potenza di Dio. I medici della città erano sconcertati, i leader religiosi furiosi. Com'era possibile? Come poteva un uomo semplice, senza lauree, senza riconoscimento ecclesiastico, fare ciò che l'intero sistema medico e religioso non poteva? La risposta stava nella segretezza. Mentre la foglia dormiva a Chicago, John digiunava, mentre altri festeggiavano, lui pregava. La sua vita divenne un monumento alla disperazione. Trascorreva giorni senza mangiare, cercando a malapena il volto di Dio. I suoi colleghi lo vedevano e ne erano sbalorditi. Quest'uomo non era comune. Non era una figura di potere che impressionava con l'aspetto o l'eloquenza. Era un canale trasparente attraverso cui fluiva il potere celeste. I suoi occhi ardevano di un'unzione che spaventava i compiacenti e attirava coloro che avevano fame. E spesso usciva dalla sua stanza con il volto radiante di gloria, come se avesse trascorso la notte non pregando, ma alla presenza di Dio. Non era finzione, era realtà. Dio dimorava in quell'uomo in modo così completo che la sua sola presenza alterava l'atmosfera spirituale di un luogo. Le persone ce lo videro solo una volta. Da lontano iniziarono a piangere, convinte di aver peccato. Altri ricevettero guarigione al semplice tocco della sua mano, non grazie alla sua abilità, ma grazie all'unzione che lo Spirito Santo aveva infuso
nel suo stesso essere, una testimonianza che risuonò in tutta Chicago. Fu quella di un ragazzino di nome Thomas, che aveva perso la vista in un incidente nella fabbrica in cui lavorava. I suoi genitori lo portarono all'incontro con John, scettici perché avevano già consultato i migliori oculisti d'America. Il ragazzo era nato con la vista e ora, a 14 anni, nel fiore degli anni, sarebbe stato condannato all'oscurità. Mentre John predicava sull'immutabile potenza di Cristo, il ragazzo sentì qualcosa di indescrivibile. Una sensazione di bruciore agli occhi, non dolorosa, ma ardente, come se un fuoco celeste li attraversasse, e all'improvviso l'oscurità scomparve, non gradualmente, improvvisamente e in modo soprannaturale. La luce tornò. Thomas gridò: vedo, vedo, sto vedendo. L'intera foglia si alzò in piedi in estasi. Ma John continuò a predicare con una calma sconcertante, non perché non fosse impressionante, ma perché sapeva che quello era solo un piccolo assaggio della potenza di Dio. Gli incontri iniziarono a crescere esponenzialmente. Avevano bisogno di uno spazio più grande, poi di uno ancora più grande. Infine, nel 1901, Baron John fondò Zion City, un'intera città costruita su un unico fondamento: la fede nel potere di guarigione di Dio e la predicazione senza compromessi della parola. Non fu un'utopia fantasiosa, ma un esperimento pratico della potenza dello Spirito Santo. Persone arrivarono da tutta l'America, dal Canada, dall'Europa, malate e affamate di un tocco di potenza divina, e molti la ricevettero. I resoconti furono straordinari. Donne che non potevano concepire e vero gravidanze soprannaturali. Bambini furono guariti dalla cecità fin dalla nascita. Uomini liberati dall'alcol grazie all'unzione di Dio. Un'intera economia stava iniziando a formarsi attorno a quel centro di fede e potere, non per arricchimento, ma per permettere a sempre più persone di accedere al Vangelo della guarigione. Ma la resistenza proveniva da ogni parte. I medici lo accusavano di frode. I leader religiosi, celanti nel mantenere le loro strutture stagnanti, lo attaccavano pubblicamente. I giornali pubblicavano articoli che lo ridicolizzavano. Ci si sentiva a suo agio in una fredda religiosità, vedeva John Dewey come una minaccia esistenziale. Come poteva un uomo mettere in discussione la medicina? Un predicatore che non si piegava agli opinioni di vescovi e sacerdoti. Era inconcepibile. Cominciarono a cospirare contro di lui. Cercarono di coinvolgerlo in scandali, false accuse e strategie politiche astutamente orchestrate. Alcuni dei suoi stessi apostoli che egli ci aveva suscitato lo tradirono. Ma John rimase saldo. La sua fede non si basava sull'opinione pubblica, ma sulla parola di Dio e sulla potenza che aveva sperimentato nella sua vita. Una volta disse, con una forza che scosse l'aria: non sono nessuno, a malapena un servo, ma il Gesù in cui credo è tutto. Se mi uccidono, lui continua a vivere. Se rovinano il mio nome, il suo nome rimane perfetto. Non difendo la mia reputazione, difendo la sua, e lui non sarà mai sconfitto. Quelle parole non erano solo bella retorica, erano la confessione di un uomo che aveva barattato la sicurezza personale per la gloria di Cristo. Ogni persecuzione lo rafforzava, perché ogni attacco gli ricordava che era suya strada giusta. Se foste del mondo, il mondo vi amerebbe, disse Gesù. E Giovanni capì, l'opposizione era la prova che stava facendo la volontà del Padre. Le testimonianze continuarono a essere registrate. Un'intera fabbrica di Chicago visse una svolta spirituale quando John Dewey predicò lì durante la pausa pranzo. Uomini induriti, che non mettevano piede in una chiesa da anni, cadero a terra in lacrime dopo aver ascoltato la parola dalle sue labbra.
Alcuni furono guariti da malattie, che si portavano dietro da decenni. Altri furono così completamente liberati dai vizi che i loro stessi corpi si rifiutarono di desiderare ciò che li aveva resi schiavi. Su un treno tra Chicago e New York, durante un viaggio, la sola presenza di John creò un'atmosfera così gloriosa che i passeggeri intorno a lui iniziarono a provare convinzione di peccato. Le donne si pentirono pubblicamente. Gli uomini confessarono segreti nascosti. 80 persone ricevettero Gesù su quel treno, non perché John predicasse in modo elaborato, stava semplicemente pregando in silenzio, ma perché lo Spirito Santo dentro di lui era così potente che nessuno poteva rimanere indifferente. Se questo ti risuona, lascia un amen se credi che questo movimento possa realizzarsi oggi. Se desideri che il fuoco, scrivi, lo voglio nei commenti ora e prega sinceramente. Perché ciò che Juan Doe sperimentò non fu un'esperienza unica per lui, fu una dimostrazione di ciò che è disponibile a chiunque si umilia completamente davanti a Dio. Se sentì questa chiamata, non restare in silenzio. Rispondi, iscriviti subito al nostro canale e attiva le notifiche perché condivideremo storie come la sua che accendo. Non la fame di Dio. Ti sveleremo i segreti dei revivalisti che hanno cambiato le nazioni. Ti mostreremo come vivere in segreto e poi irradiare potenza nella sfera pubblica. Non vogliamo solo che tu lega di Juan Doe, vogliamo che tu capisca che lo stesso fuoco può ardere nel tuo cuore. Ma questo accade solo se ti iscrivi ora, perché pubblicheremo contenuti esclusivi che riveleranno i fondamenti pratici del vero risveglio. La tua vita può cambiare, ma devi fare il primo passo. Iscriviti e attiva le notifiche per non perderti nulla di ciò che sta per arrivare. Ciò che ha reso John un canale così potente è stato il suo assoluto disprezzo per l'adulazione e la sicurezza mondana. Mentre altri predicatori cercavano conforto, lui dormiva in stanze semplici. Mentre altri accumulavano ricchezze, lui le distribuiva senza pietà ai poveri. Mentre altri evitavano il contatto con le malattie per timore di esserne contaminati, Giovanni toccava i più malati, i più reietti, perché comprendeva profondamente che un corpo abitato dallo Spirito Santo non può essere contaminato da malattie esterne, diventerà solo più forte. Nei suoi momenti di preghiera spesso trascorreva ore prostrato, con la faccia a terra, tutto il corpo tremante sotto il peso della gloria di Dio. I suoi segretari riferirono che la sua voce durante la preghiera era come quella di un angelo, non una normale voce umana. Era come se lo Spirito Santo stesso parlasse attraverso di lui, con un tono e un'autorità che fecero venire le lacrime agli occhi di coloro che lo ascoltavano, anche se si trovavano dall'altra parte della porta. Uno dei suoi apostoli, di nome William, testimoniò una notte memorabile. Stavo pregando nella stanza accanto a John, quando sentì una voce, non era la sua, era una voce proveniente dal trono di Dio. Stava intercedendo per la città e che l'uomo stava letteralmente dibattendo con le forze demoniache che tenevano Chicago in schiavitù. Potevo sentire, non solo con l'immaginazione, ma anche con i sensi, la potenza di Dio che si liberava. Le finestre tremavano. La temperatura nella stanza cambiava, e seppi, non come un'opinione, ma come una conoscenza rivelata, che quella notte una nuova dimensione di potere si era aperta su Chicago. Le guarigioni continuarono, ma ora con un carattere più profondo. Non si trattava solo di corpi guariti, ma di vite resuscitate. Persone che avevano perso il loro scopo tornarono con una nuova visione. Alcolisti diventarono predicatori, prostitute diventarono diaconesse,
uomini che avevano rubato restituirono tutto ciò che era stato preso. Era un risveglio che non solo toccava il corpo, ma trasformava la natura interiore, e tutto ciò irradiava da un uomo che aveva appreso il segreto. Colui che in lui è più grande di colui che è nel mondo. John Dewey predicava con un'autorità che sconcertava persino i suoi critici. Non vengo nel mio nome, proclamava, vengo nel nome di colui che è risorto dai morti. E ogni medicina che nega il potere di Dio è un idolo. Ogni sacerdozio che non conosce il potere soprannaturale è una farsa. Pentitevi, ve l'ho dato, perché il regno di Dio non viene con l'osservazione, è in mezzo a voi. Le sue parole non erano solo per le foglie, erano pronunziate con tale autorità da aprire una porta alla manifestazione del soprannaturale. I demoni che possedevano le persone fuggivano al solo suono della sua voce. I tumori che divoravano, i corpi svanivano all'istante al tocco delle sue mani unte. Comprese qualcosa che la maggior parte dei cristiani non ha ancora afferrato. La fede non è un'emozione passeggera, ma una convinzione così profonda da alterare la realtà fisica. Quando credi veramente che Gesù Cristo è il Re dei Re, il Signore dei Signori, colui che ha creato tutte le cose visibili e invisibili, allora nessuna malattia rimane, nessun demone non riesce a fuggire, nessuna morte rimane. La fede di Giovanni non era una credenza teorica, era una certezza assoluta che si manifestava nella sua carne, nelle sue ossa, in ogni parola che usciva dalla sua bocca. Con il passare degli anni, l'opposizione si intensificò. L'establishment religioso e medico cospirava contro di lui. I suoi nemici erano ovunque, alcuni all'esterno delle sue strutture, molti al loro interno. Tradimenti, attacchi pubblici, tentativi di distruzione legale, ma nulla poteva far rinunziare Giovanni alla sua vocazione. Sì, ebbe momenti di profonda sofferenza. La sua anima era rattristata dall'indifferenza religiosa. Il suo cuore si spezzava nel vedere persone che avrebbero potuto essere libere se scegliere di rimanere prigioniere, ma non abbandonò mai, mai, la sua fede. Anche nei suoi ultimi giorni, fisicamente debole, continuò a predicare con lo stesso fervore. Ciò che Dio ha fatto per me, può farlo per te. Ma la decisione inizia al tuo altare, ripeteva ripetutamente. E questa è la chiamata che risuona oggi nella sua vita. Tu, che stai leggendo questo, ti trovi in tuo momento di scelta. Condividi questo messaggio con qualcuno che ha bisogno di essere risvegliato, non come una notizia curiosa, ma come un confronto con il vero potere di Dio. Perché mentre leggi questo, moltitudini di persone continuano a morire, sono ancora imprigionate, vivono ancora in una religiosità che non tocca le loro ferite. L'atmosfera può cambiare, il potere può essere liberato, ma questo richiede persone disposte a pagare il prezzo, a cedere a Dio la sua unzione, a digiunare per la sua gloria, a essere completamente spessate. L'eredità di Juan Alejandro Dávila continua a vivere. Centinaia di migliaia di persone sono state toccate dal suo ministero. Chiese sono state fondate in tutto il mondo, fondate sul principio che il Vangelo deve chiungere con potenza, non solo con le parole. Intere città sono state trasformate. Famiglie in rovina sono state restaurate. E tutto ebbe inizio con un uomo che disse sì a Dio, che scelse una fede radicale, che si rifiutò di vivere nel comfort mentre il mondo bruciava. Oggi puoi fare lo stesso. Non hai bisogno di titoli. Non hai bisogno di riconoscimenti istituzionali. Devi solo essere disposto a essere completamente distrutto, a cercare il volto di Dio con l'intensità di chi sa che il tempo sta per scadere, a credere che la stessa potenza che fluì attraverso
Giovanni possa fluire attraverso di te. Se Dio fece con lui, può farlo con te, ma la decisione inizia al tuo altare, nel tuo letto, nel tuo luogo segreto, quando nessuno ti guarda e nessuno applaude. La sia un commento, Signore, lo voglio, e inizia oggi, proprio ora, a cercare il volto di Dio con tutto il tuo cuore.